Billeci Francesco è nato a Borgetto nel 73, è uno scrittore, poeta e contastorie, sceneggiatore siciliano. Il suo primo racconto, Leggendo e pensando, risale niente di meno al 1987. Era piccolo. Comunque ha fatto diverse pubblicazioni: I Ginestri di Portella, Rarichi di Passato, Germogli di Fede, Una valigia china di parole, Lucantasturi, un bel po'. Insomma, staremo qua un'ora almeno a dire tutte le pubblicazioni. Però quello che mi preme dire è che lui è un grande editore, che praticamente... quanto tempo ha? 3 anni? Però in 3 anni ha fatto grandi cose, perché sono nati 250 pubblicazioni e non è poco in 3 anni. E infatti il presidente editore della casa edizione Billeci. Ci vuoi dire qualcosa sull'edizione Billeci? Io ti ringrazio, è da 3 anni che rivesto la carica di presidente. Antonio Barracato fa parte anche della casa editrice Edizione Billeci nella carica di vicepresidente. Noi cerchiamo di divulgare l'arte, nello specifico la poesia e la narrativa, a 360 gradi. Siamo qui, grazie. Va bene, ora lo lascio alla sua poesia, che ha il titolo Una varca senza mari, Billeci Francesco. Una varca senza mare. Stiorno non voglio pensare chi ne del rimpianto, picciottello buono sogno e me ne vanto. E poi mia moglie non sbaglia, aver ragione. Mio padre è vecchio, non può stare in tanagnone. Dono spizio ci dona una renzia e lo vanno pure bene. Io che carte, chiacchieria, pure io ci conviene. Non è mai solo come un ton giramo a una grande scuola. E poi lo lavano, lo pettinano, ci cangiano le lenzuola. Valigie e macchina sono pronte. Saluta a tutte, pace. Perché? Tale fotografia da buon'arma di mia madre. I primi giorni e poi ti passa a fare il sughiuzzo. Poi sempre telefonare. Non stai carendo dentro un puzzo. Ormai l'ebbe che canciao, cammina avanti la gioventù. C'è su che fare, saresti dentro, pettia, che ci pensa più? Ci viene pure mio figlio, lo viaggio è lungo, assai è lasciata. Se tutto va bene, arriviamo all'ospizio prima rascurata. Lo vedi quanto è bello qua, ora ti può riposare. Da finestra, se ci fai caso, si vede pure un mare. Abbracciami e dammi una vasata, pace. Andiamo a salutare. Picchi, chianci, in silenzio, e mi dice non me lassare. Poi a braccetto con l'infermiere lo talio a allontanare. Mio figlio dice, pace, oggi a tia, domani a tia, non ti angustiare. Ma io, perché mi sento un dolore forte dentro il petto? Forse questo non è volere bene, è senso del rispetto. Lo cuore chiama cuore, lo sangue è che non ti fa idde. Chiove, lampia, forse è mia madre che piange dalle stidde. E allora torno a re. Curro più forte dello vento, arma, cuore e mente non mi donano a vento. Pace, piglia la ciuscia e lasciamo ste 4 mura. L'arma mi grida, ascoltalo bene che ti svapura. Senza di tia non voglio stare e manco campare, perché un figlio senza pace è come una varca senza mare. Grazie.